Questo è quello che rimane della Suzuki travolta a Pinarella di Serbia da una Volkswagen Touran guidata da un 25enne completamente ubriaco e subito arrestato dopo aver travolto e ucciso Giovanna Santorelli, ragazza di 29 anni, residente ad Arezzo ed originaria della zona di Nola. La giovane attorno alle 6 del mattino si trovava all'interno della Suzuki in compagnia della madre e del fidanzato. La ragazza era seduta nella parte posteriore ed a causa del tremendo impatto è stata sbalzata all'esterno. L'urto è stato così violento che le due vetture sono finite addosso a un'altra auto parcheggiata. Aveva il freno a mano attivato e nonostante questo è stata spostata a diversi metri di distanza. La madre si trova ricoverata in rianimazione al Bufalini di Cesena, lievemente ferito anche il fidanzato. Illeso il ragazzo alla guida della Touran che non si sarebbe fermato allo stop. Il suo tasso alcolico era superiore ai 2 grammi per litro e per questo è stato subito arrestato per omicidio stradale.